Stiamo trasmettendo su www.letteralmente.info. Racconto poesia del cuore. Tutti i giorni una mamma da inventare. Fu una domenica bestiale, quella che trascorsi appena tu fosti partita. Avevo riso tanto con te quella mattina. Piansi tanto da sola e ingoiai tra le lacrime la solitudine di una giornata triste e vuota. Persino il mio corpo aveva iniziato la sua ribellione e tra i crampi di un fastidioso dolore allo stomaco dovetti fare i conti quel pomeriggio. Nessuno potrà mai immaginare cosa provavo io in quei momenti. Avevo lottato tanto per te fino a quel momento e ora che finalmente avrei potuto rilassarmi, mi sentivo inutile, simile a una ciabatta vecchia e logora. I miei anni mi caddero addosso, tutti all'improvviso, e guardandomi allo specchio, per la prima volta nella mia vita, vidi uno sguardo spento, una bocca che invece di sorridere aveva preso un'amara piega all'ingiù. Sentii il mio cuore stringersi in una morsa e lo immaginai simile a una noce quando vieni schiacciata dall'oggetto appropriato. All'improvviso vidi i tuoi messaggi sul telefonino e il mio cuore ebbe un tuffo. Felice si mosse e con un balzo fece volare via la depressione che si era impossessata della mia persona. I tuoi sentimenti per quell'esperienza nuova non erano incoraggianti, erano contrastanti. Il timore della novità e nello stesso tempo la curiosità di assaporare quello che sarebbe arrivato poi, trasparivano dalle tue parole. Non sapevo cosa pensare e intanto mi arrovellavo. Dove trovare le parole giuste per aiutarti, per incoraggiarti? Ancora una volta, questa mamma, non ancora diventata donna matura, risolse il problema e incoraggiando e prendendo spunto da similari esperienze passate. Come mi sentivo piccola e sciocca, la mia mente ragionava, ma il mio cuore contava i minuti che mi separavano dalla telefonata che ti avrei fatto la sera. Finalmente avrei sentito la tua voce. In quel momento pensai, una ragazzina che occupava uno spazio enorme nella casa, con i suoi problemi, le sue telefonate interminabili, le sue uscite con gli amici, i suoi buoni propositi, le azioni operose che la vedevano protagonista di una società senza valori e che tu invece ricreavi, le tue gentilezze, la tua dolcezza, la tua fragilità. Non ti cambierei con nessun altro al mondo. I tuoi insuccessi, le tue discussioni, la tua tristezza sono pesi leggeri da portare, anch'essi sono ostacoli che serviranno a farti superare l'idea di un mondo dove le persone sorridono e sempre sono pronte a tenderti una mano. Ora rimpiango le nostre discussioni, che come sul palcoscenico vedevano impegnati attori nel teatro della cucina, che con gesti nervosi e parole alterate cercavano di convincere la controparte del proprio punto di vista. La mia debolezza così tanto mi accomuna agli animali, alla natura. Parlo con i gatti, converso con le piante. Per me i due mondi, animale e vegetale, non hanno segreti. Questa mia sensibilità, che può far scorrere nelle mie vene sangue, ma allo stesso tempo potrebbe veder fluire linfa o farmi camminare a quattro zampe anziché in posizione eretta, mi permette, coi pensieri anziché con le parole, con l'intuito anziché col discorso diretto, di capire quando soffri o quando sei felice, quando c'è un pensiero che ti tormenta o se ci sarà un dispiacere innaguato. Con la fantasia riesco a immaginare cosa le tue lacrime disegnano sul cuscino bagnato. Ti abbraccio forte, ma non potrò mai darti la certezza che sempre sul tuo futuro splenderà il sole.